Come fare il torino di patate senza pulire le patate, senza smussare le patate, senza bollire le patate per un uro o due Ma almeno le patate ci sono Dico che qualcuno comincia a sbobbare Ma bello questo nuovo ballo Questa ricetta è mia, questa ricetta l'ho inventata io E anche fiero E che non l'avevo pubblicata Che peccato E le persone che l'hanno vista l'hanno messa Ma se non l'avevi pubblicata come l'hanno vista? La patata comincia a riscaldarsi Ah la patata comincia a riscaldarsi Guardate là il buchetto Ah tu la chiami così? Ma c'è un profumo di patata che... Eh lo so, quella è la primavera La patata deve essere asciutta Oddio, non diamo questi consigli amorosi sbagliati eh Questo è il vero pure E io sono Naomi Campbell Nocciolina di burro Bravissimo, le patatine frittano proprio i grassi Affinché non si amalgama Ma, non si amalgama I fratelli e fratelli Amici ed amice Buonissimi Sì sì, credici